5, 4, 3, 2, 1 vai, 40, tornate destro in, destra 6 subito sinistra 2, chiude 20, destra 3, meno destra 3, meno 20, sinistra 3, lunga, lunga, gira, chiude in, subito, destra 4, meno 40, sinistra 6 70 e al palo, destra 5, subito, tornate sinistro 80 destra 4, sta interno 40 sinistra 5, sta interno in, destra 3, meno, meno, chiude e subito, sinistra 4 in, sinistra 3 in, destra 3, apre 30 stai a sinistra, aperto l'antedestro 30 sinistra 3, meno in, destra 4 in, sinistra 4, meno 30 destra 3 e subito, sinistra 2, sta interno apre 5 20 sinistra 4, sta interno 2, tempi e chiude 3 in, destra 2, più gira e sinistra 3, lunga 20 destra, per tornante sinistro chiude 20 destra 6, chiude 4 in, sinistra 4, più, sta interno 30 destra 4, chiude 3 in sinistra 4 in, destra 4, più, lunga, chiude 40 stai a sinistra per tornante destro in sinistra 4, sta interno 30 sinistra 2, gira, chiude e subito destra 4 50 sinistra 6 40 sinistra 5 80 sinistra 5, meno, meno 80 e albiri tornante sinistro chiude in, destra 5 40 destra 6, lunga diventa 5 20 destra 5, lunga diventa 3, meno, meno, gira 30 30 destra 6 30 destra 6 e sinistra 6 e attenzione al rail destra 5 e sinistra 4 10 sinistra 2 40 sinistra e destra 5 80 tornante destro in sinistra 6 sinistra 6 3 tempi lunga 40 a rail sinistra 4 meno, meno, sta interno 50 50 destra 6 60 faccio fatica a sentirti sinistra 6 e subito destra 4 subito sinistra 5 50 destra 5 e subito tornante sinistro 80 destra 3 non stringere e subito sinistra 3 40 destra 6 in sinistra 6 in destra 5 lunga 20 destra 5 apre 40 destra 5 apre questa 40 sinistra 6 meno e subito tornante destro 6 meno e subito tornante destro destra 6 e sinistra 6 80 adesso sinistra 5 20 sinistra 5 ancora 30 sinistra 5 ancora 30 sinistra 4 meno e subito destra 3 in sinistra 6 50 destra 6 10 sinistra 2 chiude ricordati 10 tornante sinistro chiude 10 tornante sinistro chiude 20 destra 3 meno chiude sinistra 6 50 destra 4 10 sinistra 3 meno in destra 3 20 destra 4 50 destra e sinistra 6 20 destra e sinistra 5 meno 10 e attenzione e attenzione destra 3 chiude in sinistra 3 e subito destra e sinistra 1 in destra 5 50 destra 5 sentieras quello che mi dici sentieras ah ah Grazie.